Ben trovati con l'oroscopo di Barba Nera, l'almanacco italiano dal 1762, giovedì 25 ottobre. Ariete, le stelle pretendono da voi un atteggiamento più selettivo, siate certi che, sfrondando l'inutile, appronerete a nuove consapevolezze. Andate incontro alla giornata con il sorriso, portando ottimismo e comprensione in tutte le situazioni. Toro, la luna in pesci vi rende aperti e disponibili, pronti ad adoperarvi a favore di chi ha bisogno del vostro appoggio e della vostra esperienza. Aiutando gli altri, aiuterete voi stessi, raggiungerete una visione più lucida della vostra situazione. Gemelli, la luna in pesci genera una vera tempesta di emozioni che, riportando a galla il passato, vi fanno dimenticare il lato giocoso del presente. Se le cose non girano nel verso giusto, non affannatevi, risparmiate le energie, limiterete i danni. Cancro, splendida giornata in cui il buon umore sembra farla da padrone, sebbene dei lunatici come voi non si può mai sapere come andrà a finire. La luna nei pesci vi regala intuizioni geniali alle quali però dovete saper dare il giusto peso. Leone, se cercate una ventata di novità, fare ricorso alle esperienze del passato si rivelerà la giusta chiave di lettura, sciogliendo ogni dubbio, le incertezze e le perplessità ogni tanto possono anche fare bene. Aiutano a crescere e a non sbagliare. Vergine, la luna in pesci oggi non fa proprio al caso vostro. In un balè non riemergono tutte le vostre ansie e la malinconia prende rapidamente piede. In questa battaglia tra voi e le stelle non vi resta che cercare rifugio tra le braccia del partner. Bilancia, un impegno di lavoro capitato tra capo e collo è proprio una seccatura, tanto più che avevate in programma un sacco di cose divertenti. Tuttavia, considerando che no, proprio non riusciti a dirlo, farete questo piccolo sacrificio. Scorpione, grazie alle amorevoli cure della luna che oggi sembra riuscire nel suo intento di infondervi una bella vitalità, l'umore migliora notevolmente. Un desiderio di pace risuona dentro di voi tanto da abbandonare le armi e da arrendervi all'amore. Sagittario, quello che finora avevate considerato solo come un hobby, pratico o teorico, potrebbe trasformarsi in una nuova opportunità di lavoro. Muovetevi con prudenza ma anche con lungimiranza e potrete investire in un affare fruttuoso. Capricorno, siete più malleabili oggi grazie alla luna pescina che, con il suo influsso delicato e gentile, riesce a smussare gli spigoli del vostro carattere. Al lavoro qualcuno potrebbe approfittare della situazione, delegando a voi le mansioni più noiose. Acquario, oggi più che mai il cielo suggerisce di servirsi di lucidità e raziocinio, soprattutto in merito alle questioni relative all'attività professionale. Non fidatevi di chi vi promette mare e monti, potreste andare incontro ad una grossa delusione. Pesci, non agite con troppa fretta, lasciare il certo per l'incerto può risultare controproducente. Avete bisogno di maggiori garanzie, è facile sentirsi confusi ed agitati. Le stelle da una parte vi danno, dall'altra vi tolgono.